Terrorista, appartenente a una organizzazione politica clandestina che si avvale, nella sua lotta, di metodi basati sulla violenza più spietata. Rasta di merda, trovati un lavoro va. Dai bro, vedi di mettere sta cazzo di testa a posto. Cancellare una trasmissione di mafia. Comunque sei un tossico gattaro alcolizzato che ha la residenza fissa nei peggiori bar di Caracas. Guarda questo con i capelli rossi, che si crede di essere una sfiera di Wish. Ma non mi sembra di fare un muccio. Oh, io, non ho la musica, ma non ho la musica. Cazzo di skater boy, sfigato, non siamo più nel 2009. Piante di marijuana in tutto 27 sono state trovate. L'uomo è stato arrestato dai militari della Guardia di Finanza. Ponte è arrivata la censura. Scavazza che ne si trova sgadene, che si è nade, la bimbo minchia. Per la parte maggiore di persone ha significato, eh, problema su. Oh, no, bro, te lo giuro, sta song è veramente una merda. Dai, Eva, fatti altri Ducati. Non combinerai un cazzo in vita tua. Ma che cazzo, anche Dredd, dai, adesso. Ma è una buiola, quanto sei stronzo, pezzo di merda. Dai, cazzo, Giulio! Ma dove credi andare vestito come un albero di Natale? Ma dove credi andare vestito come un'azienda? Ma dove credi andare vestito come un'azienda? Grazie a tutti.